benvenuti sul real napoli football ragazzi sta andando veramente molto male per il momento tre sconfitte di fila abbiamo bisogno necessariamente di riprenderci vediamo come andrà in questa puntata vediamo chi ci capita come sempre se vi fa piacere lasciate un like al video iscrivetevi al canale e soprattutto commentare a fine partita e farmi sapere che ne pensate di quello che avete appena visto detto ciò andiamo a vedere chi ci capita in questa puntata avversario trovato ed è napoli manchester united ragazzi vediamo se riusciamo a riprenderci contro lo united vediamo se le mani si sono scaldate un po non la definiamo almeno un tempo allora i nostri ragazzi stanno tutti bene vedo un po di da non fare in panchina però abbiamo gente interessante qua mamma mia ormai io sono tutti comunque hanno tutti vieni di fenomeni si parte ci sono pochi dubbi sul fatto si passa si è stata riservata un'attenzione speciale nel caldo dell'acqua che mi spiego per essere certe fischi cade esatto si parte osimen lo botta palla verso mario lui palla per quara schella si è fermato cavara attenzione zilischi anche sapro a chiudere su schools non ci riesce di lorenzo crui attenzione kreif arriva lobo poi attenzione politano palla per zilischi e prova a cambiare dall'altro lato quara schella se ne noia napoli e manchester united verso chimic attenzione cavara recupera una gran palla quara schella se ne va cavara dentro per osimen che non riesce a mettere palla dentro ma non sta giocando questi gran cazzi ragazzi che non gioca un gesù un gesù un gesù un gesù che cosa ho fatto vabbè mario lui filischi palla per anghissa osimen si gira osimen fermato si lobo di lorenzo deve chiudere ancora su schefschenko ci riesce grande chiusura poi lo palla per osimen che allarga per politano anticipato politano arriva anghissa che poi allarga subito per politano politano può crossare in mezzo per osimen e va fanno passiamo ancora con victor osimen passiamo ancora con victor osimen 1 a 0 bene così vai io non abbiamo segnato quando sembrava non stesse giocando abbiamo fatto un gran gol con colpo di stadiosi tensione rilancio lungo mario lui palla per cavara schella mette palla giù cavara schella allarga per politano campana di cavaro politano cross ancora verso si men stavamo per fare un gol fotocopia niente da fare nata anche il brutto pressing di nata anche che deve rincorrere di bruin e bruin verso cruif e arriva schefschenko come corre al ragazzi nemmeno il tempo di segnare prendiamo subito gol con un brutto brutto pressing di nata centrocampo inutile è una cosa addrezzata è una difesa ancora ballerina sa sbagliato ancora una volta il pressing si dice che quara schella si ferma quara dimmi che mia nemmeno porco dio come fanno ad essere mia zielischi provare a coprire palla ci riesce a metà ovviamente anghi sa bergura palla qui palla per osimene che appoggia zielischi che vede cavara schella che prova ad andare da osimena che prende tiro gran tiro attenzione politano si ferma la semenso anghi sa palla resta lì il napoli sembrano bocca grandissimo lobo gran break scende lobo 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 dentro per nessuno zielischi rubra palla e vada quara schella che appoggia lo bocca che la ridà quara schella che spara la parata del portiere di noyer penso sia noi attenzione grande raccomani proviamo a spingere con politano di lorenzo dentro ancora per politano che prova ad andare dentro shorts si oppone ed è calcio d'angolo calcio d'angolo proviamo a spingere ragazzi zielischi attenzione zielo verso vittorosimena che proverà a metterla dentro arriva anghi sa niente da fare lobo caccia ci ha messo due anni per pensare cosa fare lobo perde palla attenzione al contropiede del manchester united con de bruin raccomani qui recupera una gran palla e politano si ferma prova a cambiare tutto verso quara schella pallaccia di politano natan questa volta recupera palla per meret che rinancia verso victorosimena che prova ad appoggiare verso i dischi fermato zielo qui da scorsa ancora ma dai natan mamma mia lo botca anghi sa si gira di lorenzo politano zielischi anghi sa però simen che allarga male peccato verso quara schella attenzione raccomani ancora anghi sa allarga peccato a raschella fallo su quara raschella dentro subito per anghi sa di tacco provato a darla subito rosimena niente da fare sione confusa qui attenzione messe craif di lorenzo le chiudere su scescenco gran chiusura di giannino di lorenzo scende giannino palla per a per zielischi anghi sa errore di anghi sa troppo pericoloso rosimena di lorenzo politano palla per zielischi politano si ritrova palla lì se ne va politano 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 cross e in mezzo ancora noia anticipa tutti attenzione palla verso osimena attraversa Gesù Cristo Gesù Cristo Attenzione Lobotca Palla per Anghissà Faraschelia Prova il D-Blink Vara se ne va Caraschelia Poggia per Anghissà Che si gira alla grande Dentro Perzi E rischi Che prova a tenerla lì Non ci riesce Prova a ripartire Lo United Con Scorsese Scelco Chiude Ancora Giannino Di Lorenzo E poi Mette fuori Lobotca Niente da fare Attenzione Rachmani Guarda chi sta Sciopata Parata Li lancio lungo 1-1 A fine prima tempo Stiamo giocando bene 1-1 La nostra abbastanza Disattenzione Si riparte Che per il momento Non sembra Ancora Un indirizzo Con il fumo Nella prima palla Ne proviamo a pressare Con Caraschelia Che prova a tornare Anche lui Mario Lui Ziedischi Caraschelia Mamma mia Chimic Si divora Ziedischi Messi Mario Rui Riesce a sporcare Questa palla Arriva Angissà Grande Corro palla E vada Osimente Si gira Dall'altro lato Si gira Osimente Osimente Prova ad andare Dentro Ma perché Non alzo la palla Mamma mia Lobot Gran break Qui Politano Si gira Politano Alla grande Se ne va Politano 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 Dentro Da Vittorosimente Che prende palla Dietro Per Ziedischi Rachmanino Qua dove Rupro Palla Ci riesce Nathan Si Mamma mia Ziedischi Angissà Palla per Giannino Di Lorenzo Di Lorenzo Va Dentro Angissà Che appoggia Politano Che può Prenetalare In area Di rigore Dentro Per Suara Schelia Calcio D'angolo Il presso Il quattro Giornal Giade Si è tirato Giù Mezzo Calendare Bravo Esatto Pure più di mezzo Ziedischi Palla Verso Vittorosimente Che proverà A metterla Dentro La palla Non arriva A nessuno Mario Dei provare A recuperare Su De Paul Attenzione Contro Piede United Con De Paul De Paul De Paul Arriva Rui Grandissimo Rui E Meret Che rilancia Sto con la raschelia Che appoggia Do si menna Che si fa anticipare Osio Attenzione Meret Oh Vabbè fuori Come on Perché non esce Meret Prova a rilanciare Ancora Lungo Ancora verso Vittor Che prova a prendere Posizione Palla per Angissà Niente da fare Riparte Lo United Messi Mario Lui Angissà Errora Ancora E poi Lobotka Che allarga Verso Clara Schella E un ingri Cavara Si fa rubare Palla Cavara Mario Lui Messi Mamma mia Nathan Che cosa ha preso Nathan Che poi allarga Verso Clara Schella Che fa correre Ancora Osimena Osimena Fermato Si Calcio D'angolo Gelischi Andrà ancora Da Vittor Osimena Che proverà A metterla Dentro Osimena Ria Coraschia Pallor Ci vanno Gesù Stato Con Schella Di Che Che Ma Che Cosa Scatta La Munizione Prevedibile Gesù Giuseppe Maria Attenzione Prova a ripartire Lo United Con Cruyff Attenzione Rachmani Granbrek di Rachmani Dentro Per Politano Che proffermarsi Niente da fare Romero Recopera palla Politano Si gira Politano Penetra Politano Dentro Per Zilischi Asimena Troppa Troppi Passaggi Asimena Prova a riprapalla Non ci riesce Rachmani Bravissimo Rachmani Anghissà Dentro Per Zilischi Anghissà Ancora Palla Per Politano Penetra Politano Ancora Dentro Per Zilischi Pietro Zilischi Questa volta Non sbaglio 2 a 1 Ragazzi 2 a 1 Nathan Mette fuori Zilischi Errore No Natavoto Mamma mia Gesù Fa che sostituzione Bra Se l'ho solo orsato Ci mancava Allora Calmi Metto Demme Posti Anghissà Ti manato Mediano Fuori Zielo Anche che Stanchissimo Mi metto Gaetano Però sempre Mezzala Cavara Sta a terra E faccio E faccio giocare Metto sia Raspatori Che Lindstrom No Metto Lindstrom Raspa Lindstrom E che raspa Lo metto prima Al posto di Osi Vale Che kiss Scars Bravo Meno male Bocchi short 2 a 4 E Metto anche Juan Jesus Al posto di Nathan Perché Nathan Cioè Nathan Sta giocando Proprio Cioè Non è che Non sta giocando Nemmeno malissimo Però è lento È lento Ed è stanco Dobbiamo fare un po' di cambi Ci vediamo un pochino Anche con Raspatori Riesce a metterla giù Parla per Lobotica Si gira Gaetano Che vada Lindstrom Si gira Lindstrom Dentro ancora per Gaetano Gaetano l'appoggia Ancora per Lindstrom Che prova ad entrare Lindstrom Fermato da Depol Depol Attenzione Gaetano Grande proprio palla Appoggia per DM 1-2 Gaetano dentro Corro Per Raspadori Si è girato Alla parte sbagliata Purtroppo Demme Su De Bruyne Deve correre Demme Niente da fare Arriva Di Lorenzo Ma quello è fallo Ragazzi Ma quello è fallo Però Attenzione però Ripartire ancora Lo United Niente da fare Juan Jesus Palla fuori E Gaetano Allarga per Lindstrom Va da Raspadori Che non riesce A ridarla All'indstrom Niente da fare Non prova a tornare Messi Mamma mia Mamma mia Di Lorenzo Qui E poi si gira Politano Con una gran giocata Politano Dentro Niente da fare Politano Recupera Paglia ancora Dentro per Gaetano Scende Gaetano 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 Dentro per Raspadori Gran giocata Raspadori La parata La parata di Neuer La parata di Neuer Grazie a lui La sua squadra È ancora in partita Grande parata Questa Attenzione La palla Andrà verso Giannino Di Lorenzo Lobot Verso Di Lorenzo Che prova a metterla dentro Arriva il maestro Attenzione Listrom Niente da fare Stava a ripartire ancora Lo United Demme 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 Palla dentro Mamma mia One Jesus Politano Dentro Per Raspadori Niente da fare Di Lorenzo Allarga Dall'altro lato Per Listrom Errore di Giannino Qui Scende anche Gaetano Arriva Mario Rui Palla per Gaetano Che allarga Per Listrom Prendi Listrom Che prova ad andarsene Dentro per Raspadori Che fa correre Politano Che è solo Politano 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 Giro Matteo Politano La chiude lui La chiude Matteo Politano Ragazzi Contro Fede Pazzesco E Baffanculo Abbandonate Pure Ci stiamo sciogliendo Amici Bene così ragazzi Bene così Bella vittoria Ci vediamo Alla prossima Ciao Ciao